Il modo frigge e il re è composto dalle seguenti note, tra il re e il mi bemolle un semitono, tra il mi bemolle fa un tono, tra il fa e il sol un tono, tra il sol e il la un tono, tra il la e il si bemolle un semitono, si bemolle e do un tono, do, re un tono. In pratica ci sono due variazioni in direzione a scendere dei flat, appunto dei bemolle, sono il mi bemolle e il si bemolle.